san giovanni bosco per l'amore che portaste alla vergine ausiliatrice vostra tenerissima madre e maestra otteneteci vera e costante devozione verso lei perché possiamo meritare il suo validissimo patrocinio in vita e in morte gloria al padre al figlio e allo spirito santo come era nel principio ora e sempre nei secoli dei secoli amen pregate per noi o san giovanni bosco perché siamo fatti degni delle promesse di cristo preghiamo o dio che ha suscitato san giovanni bosco tuo confessore quale padre maestro della gioventù e hai voluto che per opera sua con l'aiuto della vergine maria fiorissero nella chiesa nuove famiglie religiose concedi te ne preghiamo che infiammati dalla medesima carità sappiamo cercare le anime e servire a te solo così sia grazie a tutti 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 grazie a tutti